Ciao Alba, ti prego, non andare via. Tra un po' la sveglia suona, si ritorna alla vita. E insieme alla caffettiera la mia testa scoppia. La mamma sta piangendo, sa che papà non torna. E io provo a tranquillizzarla, sicuro che sarebbe tornato. Almeno, così mi hanno letto i suoi amici con cui è uscito. Alcuni con un cappello, altri coperti al viso. Uno mi diceva, cerco papà da tanto, finalmente l'ho visto. Eppure io ci credo, la mamma non ha fiducia e dice che sicuramente non staremo insieme. Ma scusa mamma, dove vai? Già mi manca papà, non posso stare solo, ti sembra io abbia l'età. Adesso devo scappare, sto uscendo con la mamma. Sì, so dove è papà, in un hotel chiamato Gabbio. Ti scriverò sicuro un altro giorno, Alba, ti scriverò sicuro. Ma con un po' di rap. Senti Alba, da quanto tempo? E adesso sei tramonto. È successo qualcosa. Sono solo. E te lo racconto. Sono tornati gli amici di papà. E hanno preso pure mamma. Stavolta è stato diverso. C'era tanta rabbia. Mi dicevano, sei tu l'ultimo arrivato. Eppure l'avevo promesso. Sarei tornato più incazzato. Ero grande, avevo capito. Mi alzo la mattina presto e vado a lavorare. Cammino con la testa bassa e continuo a guardare. Ritorno a casa, sbatto la porta. Cazzo ho fatto di male? E questa è la vita che mi ha scelto. E non la posso rifiutare. Ma ormai non posso fare un cazzo. Sta vita mi ha segnato. Poi se è colpa tua, papà. Sai quante volte ti ho sognato? Lo sai? Il blocco vuole così. E io... ho ereditato il posto. Mi avete tolto mamma e papà. Mi ripiglio quello che è nostro. Ti prego, notte basta, non ce la faccio più. Sta stanza mi fa schifo, il silenzio ancora di più. La guardia che mi guarda, la mamma che mi manca. Sto letto sembra una bara e il buio una condanna. Se mai dovessi andare via da qui, poi fuori sei un re. Ed è questo quello che mi dà più fastidio in me. Perché mi chiedo cazzo? Datemi solo un perché! La mia vita è stata un reato e la gente ne è complice. Vorrei mandare a fanculo tutto il set di Gomorra e di quanta cazzo di gente per imitarli è morta. Vorrei mandare a fanculo i miei colleghi e vorrei mandare a fanculo chi non ha mai denunciato. Perché è meglio un giorno a leone che una vita da codardo. E percorrere chilometri assieme a Peppino impastato. E non mi frega un cazzo del nome della mia famiglia. Il mare non lo sento manco più dalla conchiglia. Addio notte. Penso che sta storia sia finita. Con un cappio alla gola, nella stanza, ho perso la partita. Ti prego, porta consigli a chi adesso non ha bisogno. E non lo uccide. Ti prego. Filmato, morto.